Ciao ragazzi, non volevo disturbarvi. Bella chitarra, non mi interessa. Grazie, lei è la mia anima. L'ho trovata in un mercatino sotto un paio di mutande. Mi sono impigliata nella tua chitarra. Comunque non mi interessa. Sta uccidendo la musica! Phoebe, vattene! Io me ne vado quando mi pare. Da che parte? Ehi, sono salito a prendere dei tovaglioli. Mi dispiace tanto di avervi rovinato le prove. Scherzi, è la cosa più rock and roll che abbia mai visto. Max non mi aveva detto di avere una sorella fortastica. Grazie. Comunque non mi interessa. Tu sei tipo la dea dello... spacca tutto. Sì, esattamente, mi piace spaccare tutto. Sei un fenomeno. Sì, beccatevi questo, c'è un frusaglio. Sai, non credo che tu e la mia chitarra vi siate impigliate per caso. Penso che lei ti abbia scelto. No, Oyster, io ti ho scelto per la mia band Max Ford & Sons. Phoebe, ora basta distrarlo. È una vita che coltiva questa passione. La band che abbiamo formato ieri in palestra. Un patto suggellato col sudore mentre Gideon penzolava come un salame dalla corda. I muscoli sono da sfigati. Non esiste che uno della mia band esca con mia sorella. Stai con noi o stai con Phoebe? Te l'ho detto, Max, la chitarra è la mia anima. Sì, hai fatto la scelta giusta. Andiamo. No, forse non hai capito, amico. La chitarra ha scelto Phoebe. E quindi anch'io. Phoebe, dai, rompi con lui, così domani possiamo suonare. E perché? Io gli piaccio e lui piace a me. No, la verità è che a lui piace solo questo personaggio che ti sei costruita. Ma tu non lo vedi perché hai messo troppo mascara. Grazie, ci vedo benissimo. Ti sei appoggiata su Colosso. Ehi, toglimi subito quel gomito appuntito. Ora vado, esco con Oyster per una pizza. Phoebe, non durerà, credimi. Oh sì, invece Oyster mi ha detto che sono fantastica. Eccovi, siete arrivati. La più bella coppia di Hiddenville. Sono desolato di aver interrotto la vostra serata. È troppo gentile. Meglio scappare prima che succeda qualcosa. No, Phoebe, aspetta, sono sincero, davvero. Ho perfino pensato di farvi un regalo per far vedere a Oyster che sei una vera rocchettara. Motosega! Vi farà lo stesso taglio. Pettinatura moicana. È l'idea più romantica che abbia sentito. I miei capelli lunghi, folti e morbidi. Phoebe, non capisco il problema. Ti staranno bene. No, Oyster, non è vero. Io non... non sono come pensi tu. Di che cosa parli? Sono una brava ragazza. Mi piacciono tanto le pecore e adoro i metal detector. Questo l'ho trovato in spiaggia. Mi dispiace, Oyster, ma non siamo fatti l'uno per l'altra. Questa non me l'aspettavo proprio. Oh, invece sì.